Vergine Madre, figlia del tuo Figlio, umile e alta più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio. Tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore per lo cui caldo nell'eterna pace così è germinato questo fiore. Qui sei a noi meridiana face di caritate e giuso intramortali, sei di speranza fontana vivace. Donna, sei tanto grande e tanto vali, che qual vol grazie a te non ricorre, sua disianza vuol volar sanz'ali. La tua benignità non pur soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamente al dimandar precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te s'aduna quantunque in creatura è di bontate. Or questi, che dall'infima lacuna dell'universo in fin qui avvedute le vite spiritali ad una, supplica a te per grazia di virtute, tanto che possa con gli occhi levarsi più alto verso l'ultima salute. E io, che mai per mio veder non arsi, più chi fo per lo suo, tutti i miei prieghi ti porgo e priego che non siano scarsi, perché tu ogni nube li disleghi di sua mortalità coi prieghi tuoi, sì che il sommo piacer li si dispieghi. Ancor ti priego, regina, che puoi ciò che tu vuoli, che conservi sani dopo tanto veder gli affetti suoi. Vinca tua guardia i movimenti umani. Vedi, Beatrice, con quanti beati per i miei prieghi ti chiudon le mani. Gli occhi da Dio diletti e venerati, fissi nell'orator, ne dimostraro quanto i devoti prieghi le son grati. Indi all'eterno lume s'addrizzaro, nel qual non si decreder che si invii per creatura l'occhio tanto chiaro. E io, ch'al fin di tutti i desii appropinquava sì com'i dovea, l'ardor del desiderio in me finii. Bernardo m'accennava e sorridea perché io guardassi suso, ma io era già per me stesso tal quale ei volea, che la mia vista venendo sincera e più entrava per lo raggio dell'alta luce che da sé è vera. Da quinci innanzi il mio veder fu maggio che il parlar mostra, ch'a tal vista cede, e cede la memoria tanto oltraggio. Qual è colui che sognando vede che dopo il sogno la passione impressa rimane e l'altro alla mente non riede, cotal son io che quasi tutta cessa mia visione ancor mi distilla nel core il dolce che nacque da essa. Così la neve al sol si disigilla, così al vento nelle foglie levi, si perdea la sentenza di Sibilla. Oh, somma luce che tanto ti levi da concetti mortali, alla mia mente ripresta un poco di quel che parevi, e fa la lingua mia tanto possente ch'una favilla sol della tua gloria possa lasciare alla futura gente, che per tornare alquanto a mia memoria e per sonare un poco in questi versi più se concederà di tua vittoria. Io credo, per l'acume ch'io soffersi del vivo raggio, ch'io sarei smarrito se gli occhi miei da lui fossero aversi, e mi ricorda ch'io fui più ardito per questo a sostener tanto chi giunsi l'aspetto mio col valore infinito. Oh, abbondante grazie ond'io presunsi ficcar lo viso per la luce eterna, tanto che la veduta vi consunsi. Nel suo profondo vidi che si interna, legato con amore in un volume, ciò che per l'universo si squaderna,
sostanze, accidenti e loro costume quasi conflati insieme per tal modo che ciò che dico è un semplice lume. La forma universale di questo nodo credo chi vidi, perché più di largo, dicendo questo, mi sento chi godo. Un punto solo m'è maggior letargo che 25 secoli all'impresa che fe Nettuno a mirar l'ombra d'argo. Così la mente mia, tutta sospesa, mirava fissa, immobile, attenta, e sempre di mirar faceasi accesa. A quella luce cotal si diventa che volgersi da lei per altro aspetto è impossibil che mai si consenta. Però che il ben, che del volere obietto, tutto s'accoglie in lei, e fuor di quella è defettivo ciò che è lì perfetto. Omai sarà più corta mia favella, pur a quel ch'io ricordo, che d'un fante che bagna ancor la lingua alla mammella. Non perché più con semplice sembiante fosse nel vivo lume ch'io mirava, che tale sempre qual s'era davante, ma per la vista che s'avvalorava in me guardando una sola parvenza, mutando mio, a me si travagliava. Nella profonda e chiara sussistenza dell'alto lume parvemi tre giri di tre colori ed una contenenza, che l'un dall'altro come chiri da iri parea reflesso, e il terzo parea fuoco che quinci e quindi ugualmente si spiri. Oh, quanto è corto il dire come fioco al mio concetto, e questo a quel ch'i vidi è tanto che non basta a dicer poco. Oh, luce eterna che sola in te sidi, sola t'intendi e da te intelletta, e intendente te ami arridi. Quella circolazione che sì concetta pareva in te come lume reflesso, dagli occhi miei alquanto circunspetta, dentro da sé del suo colore stesso, mi parve pinta della nostra effigie, perché il mio viso in lei tutto era messo. Qual è il geometra che tutto s'affligge per misurar lo cerchio e non ritrova, pensando, quel principio ond'egli indige? Tale era io a quella vista nova, veder voleva come si convenne l'imago al cerchio e come vi si indova. Ma non eran da ciò le proprie venne, se non che la mia mente fu percossa da un fulgore in che sua voglia venne. All'alta fantasia qui manco possa, ma già volgeva il mio disio e il velle, sì come rota chi ugualmente è mossa l'amor che muove il sole e l'altre stelle.